gelindo. C'erano 7 fratelli che andavano per il mondo. 6 erano sempre allegri, il 7° sempre giocondo. Antenore. 6 andavano a piedi perché non avevano fretta. Il 7° invece perché non aveva la bicicletta. Aldo. Arrivarono a un castello che aveva 7 finestre. 6 erano spalancate, ma la 7° era aperta. Ferdinando. 7 belle principesse insieme si affacciavano. 6 piangevano, ma la 7° singhiozzava. Agostino. Perché piangete, 6 principesse, e voi, 7°, perché singhiozzate? Ah, se sapeste, quei giovani, quanto siamo sfortunate. Ovidio. Di 7 fidanzati che ci misero l'anello al dito, 6 sono scappati, il 7° invece è fuggito. Ettore. Sposateci noi altri, sarà la vostra fortuna, perché noi siamo in 7 e voi invece 6+1. Faceva le bolle di sapone dalla finestra quando mi fucilarono sulla piazza piantata di alberi senza nome. Una mattina deserta, con poco sole tra i rami secchi che non trattenevano le voci, tra quinte grigie di imposte sprangate oscillavano effimere formazioni, grappoli subito disfatti, in acini trasparenti. Un bimbo, solo una tenera macchia viva in un rettangolo nero. C'era un vasetto rosso sul davanzale, la sola cosa rossa in quel giorno tutto grigio. Io non potevo vedere i suoi occhi, sentivo la sua anima appendersi dondolando in cima alla cannuccia di paglia, staccarsi con un brivido, volare in silenzio, trattenere il fiato per pregare il vento, attraversare il poco sole in punta di piedi, rapita in una smorfia di felicità. I miei carnefici gli voltavano le spalle, nessuno di loro poté vedere le sue mani sollevarsi in adorazione quando una bolla più gonfia, la più bella di tutte, partì dal davanzale come un pianeta di cristallo e prima di scendere salì verso il tetto come una preghiera, come una favola, piena d'ogni dolcezza che non si può perdere, intatta e vera per il suo tempo giusto. Non ci sono abbastanza plotoni d'esecuzione in questo mondo e in ogni altro per fucilare tutte le bolle di sapone. Non ci sono abbastanza plotoni d'esecuzione in questo mondo e in ogni altro per fucilare tutte le bolle di sapone. Ci sono abbastanza plotoni d'esecuzione in questo mondo e in ogni altro per fucilare tutte le bolle di sapone.
dedicato a papà Cervi nel suo 80° compleanno e alle giovanissime generazioni d'Italia. A papà Cervi con ammirazione e con affetto. Bella Emilia, splendeva la polvere delle tue strade che si aprono il passo fino al cuore verde della pianura. Ora immobili al sole, ora smarrite nel labirinto delle vigne, dove il campanello di una bicicletta sembra squillare in cielo con le allodole o sugli olmi affollati di cicale. Come splendeva, Emilia, la tua pace, il giorno che Aldo Cervi guidò il trattore nuovo verso casa e bastava la mano sul volante a domare il puledro di ferro dal muso fiammante. E il cuore prestava le sue parole alla cieca canzone del motore. Trattore, passa e va. Le case si affacciavano in cima alle cavedagne, mandavano filari, mandavano cani festosi e bambini dalle voci più acuti delle frecce, incontro al suo ruggito. E un ragazzo che a scuola le vecchie favole aveva sentito, rise. Guardate Atlante, il gigante che regge il mondo in collo, perché sulla macchina, alto in trono, viaggiava un mappamondo, solenne, goffo, re da biblioteca esiliato fra i campi, e ad ogni scossa la sua rotazione attorno ai poli mostrava continenti di 7 colori e gli oceani celesti navigati da flotte di arcipelaghi, l'Asia, l'Europa, l'Africa, l'America. Alla spinta di un dito giravano in un vortice di trottola e il cane impazzito abbaiava alla giostra e i bambini gli volevano mostrare l'Italia che bagna il piede nel mare. È lì, è casa nostra, noi siamo lì, sotto l'unghia. Balenò sulla sfera il riflesso di fiamma del trattore, si bagnarono acque e terre in un bagliore d'incendio e di sangue. 7 fratelli come 7 olmi, alti, robusti come una piantata. I poeti non sanno i loro nomi. Si sono chiusi a doppia mandata, sul loro cuore si ammucchia la polvere e ci vanno i pulcini a razzolare. I libri di scuola si tappano le orecchie, quei 7 nomi scritti con il fuoco brucerebbero le paginette dove dormono imbalsamate le vecchie favolette approvate dal ministero. Ma tu, mio popolo, tu che la polvere ti scuoti di dosso per camminare leggero, tu che nel cuore lasci entrare il vento e non temi che sbattano le imposte, piantali nel tuo cuore i loro nomi come 7 olmi. Gelindo, Antenore, Aldo, Ovidio, Ferdinando, Agostino, Ettore. Nessuno avrà un più bel libro di storia, il tuo sangue sarà il loro poeta. Dalle vive parole, con te crescerà la loro leggenda come cresce una vigna d'Emilia aggrappata ai suoi olmi, con i grappi colmi di sole. La leggenda dirà della mano, grossa mano contadina che ogni sera in cucina un lume di lucerna fece sul mappamondo il suo viaggio, cercando fraterna altre mani, altre genti. Dirà degli occhi fermi che videro città gonfie di vita e giardini e feste dove toccavano caute le dita, sabbie di deserti, mistero di foreste. Dirà di 7 fratelli, fratelli a tutta la terra, che sognarono un mondo senza fame, senza guerra, senza paura. Ai 4 venti fuori la pianura spalancava le braccia nel buio. Su tutta l'Italia era notte e paura, ma nella stanza, intrepida, una voce parlava col domani. Un giorno sarà tutta la terra di un solo colore, il colore della libertà. D'un ceppo la vampa nel vasto focolare, ancora un lampo di sangue strappò sulla piccola terra ed un'ombra più lunga l'ingoiò. La leggenda dirà che lunga notte Italia fu la tua, rotta dal canto ubriaco del fascista.
cara patria, terra avara, non era tua la voce che cantava la sconcia canzone, essa tremava nelle nostre gole, pianto e maledizione, quando tu ci mandavi per il mondo a seminare paesi e città, perché di terra nostra non avevamo da riempire il pugno. E quando morivamo abbandonati sull'orlo delle trincee, tu non eri la bandiera usurpata di tante stolte guerre, ma il pianto oscuro della madre ignara, non eri il proclama del generale, ma la nenia, il lutto degli alpini che vanno alla guerra, la meglio gioventù che va sottoterra. Tu non hai mai parlato dai balconi dei palazzi pieni di boria, tu disertavi le adunate imperiali, battevi con le nocche insanguinate i muri delle prigioni, sibilavi in segreto la tua storia. Eri la penna che graffiò paziente i quaderni di Antonio Gramsci, il giornale proibito, il volantino di cui ogni parola era pagata con un anno di galera. Sei cresciuta nelle officine, nelle grigie periferie, nella stalla del contadino. Italia, tu vivevi nella casa di Praticello, seduta al focolare dei cervi, non padrona né schiava, ma sorella e compagna di fatiche e d'amore. E quando lo stivale straniero calcò il tuo cuore e infangò le tue strade, la tua bandiera sventolò sui monti, vegliò ai fuochi fumosi delle baite, viaggiò segreta nella bicicletta del gappista, brillò nei suoi occhi d'acciaio, e i tuoi sette fratelli, i tuoi sette cervi dal limpido cuore furono i tuoi sette fucili. Per colpire ti diedero gli artigli, i cani ci chiamano banditi, ma il popolo conosce i suoi figli. La leggenda dirà di una casa emiliana che materna abbracciò coi suoi muri il fuggitivo braccato dai cani e per l'inglese, il russo prigioniero, impastò il pane con tenere mani e vegliò il loro sonno. Il cuore non conosce frontiere, perdonarsi non chiede passaporti. A te, aviatore americano, delle tue bombe non chiese il conto. Gettate sulle nostre città, sui nostri morti, ma fasciò la tua ferita. La tua vita nel Texas e nel Nevada fu comprata con la vita di sette comunisti e la loro casa fu bruciata, la loro madre uccisa dal dolore, perché tua madre non dovesse piangere. La leggenda dirà dell'ultima battaglia dove cantò la cicala, abbaia la mitraglia. Una muta di cani la notte ha circondata, il fumo lecca i muri della casa incendiata. Ma quando li portarono alla crudele morte, non eri tu, fucile, il più fermo, il più forte. Nella nebbia dell'alba si nascosero i cani e chiusero gli occhi per non vedersi le mani. Negli occhi dei sette cervi l'aurora si specchiò, dagli occhi fucilati il sole si levò. Vecchio, tenero padre, olmo dai sette rami, nella vuota prigione per nome ancora li chiami. E a notte fra le sbarre, fin dove soffia il vento, intatte vedi splendere sette stelle d'argento, sette stelle dell'orsa, come sette sorelle. I cani non potranno fucilare le stelle. Vecchio nodoso come un olmo antico, pianta potata dei miei sette rami, che dura scorza gli anni e il nemico hanno fatto al mio volto, alle mie mani. I cervi e buona terra, ara, nemico, affonda il vomero nelle mie carni, coi pugnali dell'erpice, colpisci. Morte puoi darmi, male non puoi farmi. È buona terra questa carne antica, mieti, nemico, le mie sette spighe. Il grano non muore con il pane. Non sono morti i miei sette figli che hanno dato la vita alla vita. In tutto ciò che vive sono vivi, in tutto ciò che spera sono vivi, in tutto ciò che soffre e lotta vive. I miei figli per sempre sono vivi.
li hanno veduti su tutti i fronti e quando, irresistibile, fiorita di rossi fazzoletti partigiani, la primavera dirupò dai monti a rendere la patria agli italiani, erano il canto più ardito, la lacrima più stellante di gioia, i colori più belli dell'aprile, i compagni, i fratelli cervi. Li hanno visti nel sud, vestiti di nero e di sole, quando uscì dalle grotte di Matera una valanga umana a conquistare la patria e la terra. Uomini, donne, bimbi arruffati e puri negli stracci, e gli animali dall'occhio fraterno, cavalli, asini, muli, e le bandiere, e i santi paesani sui ricamati stendardi, tutti quel giorno Italia ti baciarono, ti tolsero gli spini con mano amorosa. C'erano i cervi a Melissa. Anche di loro la terra fu rossa, e sul primo trattore che la vittoria si scavò tra i cardi. Alto su tutti gli sguardi c'era il mio Aldo, e fu il suo canto un tuono, bandiera di libertà, trattore, passa e va. E li hanno visti a Modena un mattino d'inverno che ai cancelli delle fonderie riunite chi chiedeva lavoro ebbe piombo, a Reggio Emilia quando ci destò l'indomabile rombo del fischione e i nostri bimbi piangevano di nascosto dal padre battuto per le strade e l'inverno fu duro, ma a Natale il loro albero crebbe favoloso tra le macchine salvate, nero presepe fu la fonderia dell'R60 e un canto di vittoria cantarono angeli in tuta turchina con le ali macchiate di grasso. Bandiera di pace e di libertà, trattore, passa e va. Dove la pianta uomo non si umilia, ma di tutto il suo sangue fu una bandiera accesa di coraggio, là sono vivi i miei figli. A Genova, nel porto conteso, oggi la prima linea passa tra le banchine, sui moli si tende il reticolato, la trincea è scavata nelle case dove non c'è più pane, ma non entra viltà. I sette cervi scendono con voi sulle piazze d'Italia quando scoppia come un uragano di speranza la parola della classe operaia. Stretti con voi nei banchi di scuola, con voi si macchiano il dito d'inchiostro. Scrivete, Italia è il loro nome e il vostro. Sgranate gli occhi limpidi sul mappamondo, fragile giocattolo fatto per un festoso girotondo, ed essi guidano la vostra mano di frontiera in frontiera a cercare i fratelli sconosciuti e vicini e segnano per voi nel cuore delle genti la strada della pace e vi dicono: un giorno la terra conoscerà un solo colore, quello della felicità. Allora sarà vostra come una palla, come una trottola, come il cuore che vi fa vivi e buoni. La prenderete allegri sulle spalle. Vi presteremo noi la vostra forza che non conosce nemici, perché voi siete degli olmi nuovi e noi siamo le vostre radici. Gianni Rodari, Reggio Emilia, 8 maggio 1955. Un fiore rosso vedi spuntare
tu che passi non lo strappare, il fiore della libertà. Quando scesero i partigiani a liberare le nostre case, sui monti azzurri mio figlio rimase a far la guardia alla libertà.